it's easy to laugh at my desire laugh at my desire too easy to catch my heart on fire fire, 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 fire ciao da Massimo, sono con... P.Lion il mitico P.Lion che ha finito adesso le prove per questo evento chiamiamo le prove vabbè sono sempre prove, sono 30 secondi 30 secondi per questo evento bellissimo in questo luogo fantastico per Albert One un tuo ricordo il mio ricordo è che mi spiace non aver frequentato Albert One durante gli anni 80 perché io ero in Francia per cui anche perché eravamo su etichette diverse non ci siamo mai incrociati la bellezza però è stata quando abbiamo ricominciato a far serate nel 2000 e con Alberto devo dire che c'è stata sempre una grandissima sintonia per cui manca tanto mi manchi tanto ti ringrazio grazie a te ciao Alberto ciao a tutti ciao Alberto ciao a tutti ciao a tutti ciao a tutti ciao a tutti Grazie a tutti.